Lutto nel mondo della musica e morto a 57 anni il cantautore italiano Giammaria Testa era stato lui stesso lo scorso anno ad annunciare di essere affetto da un tumore non operabile. Cantautore raffinato e malinconico, Testa, ex capstazione, divenne molto amato in Francia prima che in Italia. Con Euronews l'anno scorso aveva parlato della sua eredità. La cosa che spero tanto è che appunto i miei figli quando penseranno al loro padre che cantava non si vergognino mai di quello che anche fra trent'anni dovessero ascoltare questo. Semplicemente vorrei che lasciasse la mia musica. Non sono venuto per salutare Però adesso lo riconosco Il tempo giusto del saluto